Inspiro, sollevo le braccia verso l'alto, sguardo al cielo. Espiro, fletto busto in avanti, mi chiudo in Uttanasana, addome verso le cosce, fronte verso le tibie. Inspirando, sollevo la gamba destra. Punto il piede a terra lontano, distendo la sinistra. Piego il ginocchio, bacino verso il basso. Torno con il bacino dietro, distendo la gamba sinistra. Piego il ginocchio, bacino verso terra. E ancora, distendo la sinistra, fletto busto in avanti. Scendo con il bacino, piego il ginocchio. Torno a flettere il busto sulla coscia, scendo con il bacino. Cammino con la gamba sinistra indietro, mi porto nel cane a testa in giù. Inspirando vengo avanti panca. Scendo chaturanga o corpo a terra. Inspiro, apro Urdhva Mukha Cobra. Espiro, salgo nel cane a testa in giù. Inspirando sollevo la gamba destra. Porto il piede in mezzo alle mani. Scendo con il bacino. Distendo la gamba. Sollevo il bacino verso l'alto. Fletto busto avanti. Scendo con il bacino. Fletto busto avanti, torno a piegare il ginocchio, distendo la gamba destra, fletto busto avanti, allungo bene le braccia, mi lascio andare in direzione della mia gamba destra, torno a piegare il ginocchio, chiudo piede sinistro accanto a piede destro, fletto busto in avanti, Uttanasana, inspiro, sollevo le braccia al cielo, sguardo verso le mani, espiro, porto le mani al cuore. Inspirando, sollevo le braccia verso l'alto, inarco leggermente la colonna, espiro, mani al cuore. E ancora, inspiro, sollevo le braccia verso l'alto, sguardo al cielo, espiro, fletto busto in avanti, chiudo Uttanasana. Inspirando, sollevo la gamba sinistra, punto piede dietro lontano, scendo con il bacino, distendo la gamba destra, scendo con il bacino, piego il ginocchio. Distendo la destra, fletto busto avanti, scendo con il bacino, distendo la mia gamba destra, scendo con il bacino, piego il ginocchio, distendo la gamba destra, mantengo un istante, distendo le braccia, allungo bene la schiena, piego poi il ginocchio, cammino indietro, vengo nel cane a testa in giù, inspirando mi sposto in avanti panca. Espiro, scendo chaturanga o corpo a terra, inspirando apro Urdhva Mukha Cobra. Espiro, salgo nel cane a testa in giù. Sollevo la mia gamba a sinistra, porto il piede in mezzo alle mani, piego il ginocchio un istante, distendo la gamba, fletto busto avanti, piego il ginocchio, fletto il busto verso la gamba. Piego il ginocchio dietro il bacino, gamba sinistra, bella diritta, allungo bene le braccia, allungo la schiena, mantengo la posizione. Piego poi il ginocchio, chiudo piede destro accanto a piede sinistro, fletto busto in avanti. Mi lascio andare in Uttanasana. Inspirando, sollevo le braccia al cielo. Espiro, porto le mani al cuore. Inspiro, sollevo le braccia verso l'alto, sullo sguardo. Espiro, mani al cuore. Inspiro, sulle braccia al cielo, attivo bene addome pavimento pelvico. Espiro, fletto busto in avanti, mi chiudo, Uttanasana. Inspirando, sollevo la sinistra, punto piede dietro. Distendo la gamba destra, fletto busto avanti, scendo con il bacino. Mi lascio andare di lato, vado a piegare prima una gamba e poi l'altra, distendo la gamba opposta, sollevo bene la punta del piede, scendo con i glutei verso terra, se non riesco a mantenere i palmi delle mani a contatto davanti al petto, li fletto oltre il busto, apro il mio braccio sinistro, sollevo il braccio destro verso l'alto, vado poi ad agganciare le due mani dietro al gluteo, tengo la posizione. Lo sguardo sale, libero la posizione delle braccia, torno dalla posizione dal quale sono partito, mi riporto centrale, entrambe le braccia si distendono all'interno della gamba sinistra, lascio scendere la testa nello spazio tra le braccia, riporto i palmi delle mani se posso davanti al cuore
e nuovamente molleggio da un lato all'altro. Apro il braccio destro verso il basso, sollevo il braccio sinistro, se posso aggancio le due mani oltre il gluteo, apro la spalla sullo sguardo, tengo la posizione per poi aprire le braccia verso le estremità. Ritorno con le mani a terra, mi fletto con la testa nello spazio tra le braccia. Risollevo il busto, molleggio leggermente da un lato all'altro, separo bene le mie gambe, i talloni spingono verso fuori, punte di piedi rivolte verso l'interno, ricerco con le mani le caviglie, lascio scendere la testa nello spazio tra i piedi, cerco di allungare bene la colonna, risollevo il busto, allungo le braccia oltre il capo. Fletto il busto sul lato destro, allungo bene il braccio sinistro sopra la testa, sullo sguardo, tengo la posizione, respiro, mi riporto centrale, sollevo le braccia al cielo, inspiro, espiro, fletto il busto sul lato opposto, allungo bene il braccio destro sopra la testa, apro il petto, sullo sguardo, tengo la posizione, mi riporto centrale. Sollevo le braccia al cielo, inspiro, espiro, porto le braccia all'altezza della zona lombare. Spingo il pube avanti, sollevo lo sterno verso l'alto, se posso reclino il capo indietro, le scapole si avvicinano, le spalle aprono. Mantengo due, mantengo uno, torno, centrale, intreccio le dita delle mani dietro la schiena, lascio scendere le mani oltre il bacino e poi attivo addome e pavimento pelvico, mi fletto in avanti, testa nello spazio tra i talloni, braccia che si portano oltre il capo fin dove è possibile. Respiro nella posizione, attivo bene le cosce, muovo leggermente le braccia sulla destra e sulla sinistra. Libero poi la posizione delle mie mani. Cammino con le braccia oltre le spalle per poi portarle dietro i talloni. Allungo bene la schiena, sollevo le spalle all'altezza del bacino, accompagno le mani all'altezza dei miei talloni, poggio la testa a terra, se posso vado a formare con mani e testa un bel triangolo, salgo sulle punte dei piedi, se posso stacco i miei talloni dal tappeto, sollevo le gambe verso l'alto, magari ne sollevo una, magari le sollevo entrambe, magari nessuna delle due. Faccio quello che posso, faccio quello che il mio corpo mi permette oggi. E rimango dove sono oppure porto le gambe verso l'alto. Torno a divaricare bene le cosce. Accompagno dolcemente i miei piedi a terra. Torno a flettere il busto. Ricerco con lo sguardo il soffitto passando sotto il bacino e magari aggancio con le mani il retro delle mie caviglie, i talloni, passando da dietro. Mantengo la posizione quanto possibile. Appoggio poi le mani sotto le spalle, sollevo il busto, cammino con entrambe le mani sul lato destro, piego il mio ginocchio, stacco il tallone sinistro dal tappeto, distendo la gamba destra, piego il ginocchio, distendo la gamba sul bacino, piego il ginocchio, ancora una volta distendo la gamba, mi porto dietro, sulla gamba destra al cielo, vengo nella panca, scendo chaturanga. Inspiro, apro Urdhva Mukha. Espiro, qui, espiro, cana testa in giù. Sollevo la gamba sinistra, porto il piede sinistro nello spazio tra le mani,
Distendo la gamba, attivo bene la coscia, piego il ginocchio, attivo la coscia, piego il ginocchio, giù gamba destra, dorso del piede a terra. Se posso, ricerco la spaccata, Hanumanasana, arrivo fin dove mi è possibile, fletto busto in avanti, porto poi le braccia lungo i fianchi, eventualmente allungo le braccia oltre il capo. Poggio mano destra sul lato destro, porto il braccio oltre il capo, sollevo ora il braccio sinistro, lo allungo oltre la testa, ritorno centrale, intreccio le dita delle mani dietro la schiena, avvicino le scapole tra di loro, apro il torace e poi piano piano chiudo la gamba destra oltre la coscia sinistra, vado a ricercare Gomukhasana. Ginocchia in linea, sollevo il braccio sinistro verso l'alto, porto la mano tra le scapole, apro il braccio destro fuori, provo ad agganciare le due mani dietro la schiena, fletto busto in avanti, mi lascio andare con la testa giù. Respiro nella posizione, inspirando, sciolgo la posizione, distendo le braccia, ricerco la torsione. Appoggio entrambe le mani sull'esterno della coscia destra, sollevo il bacino, sollevo i talloni, sposto tutto il peso del corpo sulle mie braccia, vado a cercare l'equilibrio, Kundiniasana. Mantengo quanto più possibile, faccio vari tentativi se mi va. E poi piano piano accompagno i due piedi a terra, scendo Chaturanga Dandasana, apro Urdhva Mukha, espando bene il torace, espiro, mi porto nel cane a testa in giù. Sono nella panca, spazio tra mani e piedi se mi sono avvicinato troppo. Torno nel cane a testa in giù. Sono piego i due gomiti, li porto a terra. Avambracci in appoggio sul tappeto, ricerco la posizione del delfino, distendo le braccia. Se posso insieme, torno a piegare i gomiti, pensate ai gomiti che rientrano verso l'interno. Lo sguardo rimane nello spazio tra le mani, non vado a ricercare i piedi, cammino con i piedi avanti quanto possibile, sollevo la mia gamba destra e poi faccio dei piccoli molleggi cercando di sollevarle entrambe. Magari riesco a portarmi in pincia Mayurasana, magari no, faccio quel che posso. Rispetto il mio corpo, torniamo con i piedi a terra, andiamo a sedere con i glutei e i talloni, ci lasciamo andare in Balasana, allunghiamo le braccia oltre la testa, riportiamo le braccia lungo i fianchi, inspiro, allungo le braccia oltre il capo, espiro, porto le braccia lungo i fianchi e ancora, inspiro, allungo le braccia oltre il capo, sollevo bene il busto. Attivo le cosce, attivo i glutei, allungo le braccia al cielo, cerco con la mano sinistra il tallone sinistro, magari il piede puntato, magari no, allungo il braccio oltre il capo, cerco di allineare le due spalle, ritorno con le due braccia al cielo, attivo addome, attivo glutei, porto la mano destra ora alla ricerca del tallone, il braccio sinistro si allunga oltre la testa e ritorno centrale, allungo le due braccia al cielo. Inspiro qui, espiro con entrambe le mani, vado a ricercare i miei talloni. Anche se il bacino indietreggia un pochino, una volta trovata la posizione delle mani, spingo il pube in avanti, il petto apre così come le spalle. Vado a circondurre il mio braccio destro, allungo il braccio oltre il capo, ritorno nella posizione, vado a circondurre il mio braccio sinistro. Ritorno con la mano al tallone, sollevo entrambe le braccia al cielo.
porto al capo, siedo con i glutei talloni, fletto busto avanti, vado a portare il mio respiro all'altezza della zona lombare. Allungo le braccia oltre il capo, appoggio gli avambracci a terra, incrocio le dita delle mani, gomito alla larghezza delle spalle, appoggio la sommità del capo, poco davanti rispetto alle due mani, cammino con i piedi verso i miei gomiti, magari sollevo entrambe le gambe verso l'alto insieme, magari ho bisogno di piegare una gamba per volta avvicinando la coscia all'addome. Magari le gambe si distendono verso il cielo, magari semplicemente rimango con le ginocchia piegate al petto. Se riesco a portarmi in Shirshasana, faccio tutte quelle varianti che sento per me oggi. Piego una gamba, piego l'altra. Vado a divaricare le due cosce. Ricerco la sforbiciata di una gamba avanti, l'altra dietro, con leggera torsione del busto. Poi ritorno piano piano al centro. Chiudo le gambe una accanto all'altra e cerco la forbice sul lato opposto. Come prima, una volta trovata la forbice, leggera torsione del busto. Ritorno centrale. Chiudo le gambe una accanto all'altra. Da ricercare il bastone sospeso, scendo con le gambe diritte all'altezza del bacino, piego le due ginocchia al petto, avvicino i talloni ai glutei, ritorno con le ginocchia verso l'alto, i talloni rimangono ai glutei. Trovo un leggero inarcamento all'altezza della zona lombare, magari i piedi scendono verso terra, magari no. Sollevo poi la gamba destra, la porto dietro, sollevo la gamba sinistra, torno a puntare entrambi i piedi a terra. Allungo le due braccia, attivo bene i polpastrelli delle mani, mi riporto in una sorta di cane a testa in giù, chiuso. Vengo a sedere a terra, su uno dei due fianchi, faccio in modo di portare il petto sul tappeto, distendo le braccia, immaginiamo le nostre cosce perpendicolari al nostro busto, se posso lo sguardo in direzione opposta rispetto a quella in cui vanno le mie ginocchia, ricerco la stessa torsione sul lato opposto, fletto le mie gambe, busto perpendicolare al bacino, apro le braccia oltre le spalle, sguardo in direzione opposta rispetto alle ginocchia piegate. Poggio le mani sotto le spalle e ritorno centrale. Entrambi i glutei a terra, distendo le gambe, attivo bene le cosce, attivo i piedi, li porto a martello, sulle braccia al cielo, sguardo in direzione delle mani, espiro, fletto busto in avanti. Vado a ricercare Paschimottanasana. Allungo le braccia al cielo, inspiro, sollevo il busto, espiro, scendo con le mani al petto, allungo le braccia verso l'alto, scendo con le mani al petto e ancora allungo le braccia oltre la testa, espiro, fletto busto in avanti, appoggio le mani a terra,
Ovunque sia la loro posizione, provo a camminare un pochino con i polpastrelli delle mani. Oltre. Cerco l'allungamento della colonna, immagino il petto che muove oltre la posizione delle ginocchia. E poi piano piano risollevo il busto. Vado a piegare il mio ginocchio destro, lo porto sulla coscia sinistra, aggancio le mani sotto la mia coscia sinistra e provo a sollevare piede sinistro da terra, ricerco l'equilibrio qui. Torno a poggiare il piede sinistro sul tappeto, distendo la gamba verso l'alto, afferro con le due mani l'interno e l'esterno del piede sinistro. Ora con la mano sinistra afferro l'interno del piede sinistro, la mano destra ruota indietro, ricerca una leggera torsione. Torno a distendere la gamba sinistra a terra, sollevo le braccia al cielo, inspiro, espiro, fletto busto in avanti, lascio andare la testa giù, mani a terra, vado ad agganciare caviglio esterno del piede, libero la posizione delle gambe, ricerco posizione con le tibie parallele tra di loro, talloni in linea con il ginocchio opposto, fletto busto avanti. Srotolo lentamente la colonna, porto le mani al cuore.